In 3 minuti, la nazione siciliana, notiziario del 27 ottobre 2025. Oggi vertice del centrodestra siciliano sulla finanziaria. Il 13 ottobre scorso il vertice del centrodestra ha deciso di costituire un tavolo tecnico-politico per assumere le principali decisioni in merito alla legge di stabilità 2026-2028. Il presidente della regione ha convocato per oggi un incontro con 2 esponenti per ogni partito della coalizione proprio per discutere di questo tema. Argomento della discussione sarà anche il rischio del voto segreto e l'ipotesi di votare prima la proposta di abolirlo. Diminuiscono le ore di cassa integrazione in Sicilia. Secondo i numeri dell'ufficio studi della CGIA, nei primi 6 mesi del 2025 il ricorso alla cassa integrazione si è ridotto in Sicilia di oltre un quarto rispetto allo stesso periodo del 2024, a differenza del dato nazionale in crescita. Insieme all'aumento delle imprese attive, al PIL regionale e all'aumento dell'occupazione, come ha osservato il presidente Schifani, è un altro segno di un'economia che cresce e si rafforza. Palermo apre dopo 40 anni lo svincolo di Brancaccio. I lavori cominciati nel 1983 hanno subito innumerevoli stop tra fermocantieri e contenziosi, poi finalmente il completamento nel 2023, ma l'impossibilità di aprirlo al traffico perché nel frattempo si era trasformato in una discarica a cielo aperto persino di rifiuti di amianto. Parliamo dell'importante svincolo autostradale di Brancaccio a Palermo, finalmente aperto sabato scorso. Si spera che presto venga aperto anche il lato verso Catania. Donna a Palermo muore investita da un bus, lascia 3 figli. Camminava insieme ai suoi 3 bambini e al compagno a Palermo in un tratto di strada senza marciapiedi e senza sicurezza stradale ed è stata investita da un pullman regionale dell'Ast costretto a percorrere un tratto di strada davvero impossibile. Grace Opoku, 25 anni, ghanese, che i sanitari del 118 hanno disperatamente tentato di rianimare, è morta all'arrivo in ospedale. Dall'inizio dell'anno a Palermo sono morte per incidenti stradali 27 persone. Picchia la moglie e poi la chiama dal carcere. Sabato abbiamo riportato la notizia del commerciante catanese che ha picchiato selvaggiamente con calci e pugni la moglie convalescente da un delicato intervento chirurgico. La donna era stata soccorsa dalla polizia e l'uomo arrestato. Ieri l'incredibile, l'uomo in carcere è riuscito in 24 ore a procurarsi un cellulare e ha ripetutamente chiamato la moglie. Ovviamente convalidato l'arresto, ma resta il problema della sicurezza nelle carceri. 1 milione di posti di lavoro in più in 3 anni. Il 22 ottobre 2022 cominciava il governo Meloni. I lavoratori in Italia erano 23.130.000. Sono passati 3 anni e i lavoratori in Italia sono adesso 24.170.000. Una crescita mai verificata con questa intensità. 1 milione di posti di lavoro in più in 3 anni. E non si tratta di posti di lavoro precari, ma in grandissima parte di assunzioni a tempo indeterminato. Sono dati non contestabili e per riconoscerli non occorre essere fan della Meloni. Oggi è tutto per l'informazione del quotidiano La Nazione Siciliana.